PUNTO VINCIANTE IN ARRIVO Ciao, Tom Tutto buono, grazie, Tom Buona serata Stiamo chiudendo, signori Caffè Mi dispiace, siamo chiusi Oh, lo so Sì, lo so bene Senta Non abbiamo molti contanti qui Non ti muovere Ammazzala Ci avrebbero ucciso Ci ha salvato la vita Ciao, mio eroe Tom Stoll è un uomo tutto casa e famiglia Un membro di vecchia data di questa comunità Oggi la popolazione si stringe intorno a lui E lo definisce un eroe E le assolazioni, Tommy Ancora giornalisti Non sembrano giornalisti Tu sei il grande eroe Non mi piace parlarne, signore Li hai sistemati bene, quegli uomini cattivi, Joy Io mi chiamo Tom Chi è Joy? Dimmelo tu Sara Sara Mia figlia, dov'è? Papà, che succede? Non so chi siano Mi hanno scambiato per un altro Non si preoccupi, signora Stoll Mi prendo cura io di lei Non so cosa vuole Non mi interessa Invece dovrebbe interessarle Perché quello che voglio Può cambiare la sua vita Perché non lo chiede a Tom E gli chieda come mai è così bravo Ad ammazzare la gente Dimmi la verità Chi sei? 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 Grazie a tutti.